newport 8 luglio 1819 mia dolce fanciulla la tua lettera mi ha dato una gioia che nessun'altra cosa al mondo eccetto tu stessa può darmi in verità sono stupito che una persona assente possa avere sui miei sensi quel voluttuoso potere che sento anche quando non ti penso ricevo il tuo influsso è una grande tenerezza mi pervade trovo che tutti i miei pensieri tutti i miei giorni e le mie notti più infelici non mi abbiano affatto guarito dal mio amore per la bellezza al contrario l'hanno reso così intenso che mi sento meschino a non averti qui con me o piuttosto respiro in quella sorta di noiosa rassegnazione che non può essere chiamata vita non ho mai saputo prima che cosa fosse un amore simile a quello che tu mi hai fatto provare non ci credevo la mia immaginazione lo temeva temeva che mi bruciasse ma se tu mi amerai pienamente qualunque fuoco ci sia non sarà più forte di quello che potremo sopportare quando saremo inumiditi e irrorati dai piaceri menzioni gente orribile e mi chiedi se dipende da loro che ti riveda sforzati di capirmi amore mio ti ho nel cuore a tal punto che devo farmi mentore quando scorgo un pericolo per te io non vorrai vedere altro che piacere nei tuoi occhi amore sulle tue labbra e felicità nei tuoi passi vorrai vederti tra quegli svaghi adatti alle tue inclinazioni al tuo animo così che i nostri amori fossero una delizia tra tanti piaceri abbastanza gradevoli piuttosto che una risorsa contro fastidi ed affanni ma dubito molto che nel caso peggiore sarò abbastanza filosofo da seguire i miei stessi precetti se vedessi che la mia decisione ti causa dolore non potrai perché non posso parlare della tua bellezza dal momento che senza di essa non avrai potuto amarti non so concepire altro inizio che non sia la bellezza per un amore come quello che nutro per te può esserci una sorta d'amore per il quale senza la minima ironia ho il più alto rispetto e che posso ammirare in altri ma esso non ha la ricchezza lo splendore la forma piena l'incanto dell'amore che sente il mio cuore lascia dunque che parli della tua bellezza anche a mio rischio se mai tu fossi così crudere con me da sperimentare altrove il tuo potere dici di temere che io possa pensare che non mi ami così dicendo mi fai desiderare ancor più di esserti accanto qui faccio diligente uso delle mie capacità non lascio passare giorno senza allungare qualche verso sciolto o inanellare qualche rima devo confessare dato che sono sull'argomento che ti amo ancor più in quanto credo di esserti piaciuto per quello che sono e null'altro ha incontrato donne che sono convinto vorrebbero essere sposate da un poema ed essere accompagnate all'altare da un romanzo ho visto la tua cometa e vorrei soltanto che essa fosse un segno di guarigione per il povero rice poiché la malattia lo rende un compagno un po malinconico tanto più quando si sforza di dominare i suoi sentimenti e di nascondermeli con giochi di parole forzati ho baciato il tuo scritto nella speranza che tu mi abbia accontentato lasciandovi una traccia di miele come è stato il tuo sogno dimmelo e io lo interpreterò sempre tuo amor mio john kids non accusarmi di indugiare qui non abbiamo la possibilità di spedire lettere ogni giorno scrivi subito isola di white giovedì 3 luglio 1819 mia diletta signora sono contento di non essere riuscito a spedire una lettera che avevo scritto per te martedì sera era troppo somigliante ad una delle eloise di rousseau questa mattina sono più ragionevole la mattina è per me la sola ora adatta a scrivere alla bellissima ragazza che amo tanto perché la sera quando il solitario giorno è giunto a conclusione e la solitaria silenziosa camera priva di armonie aspetta di accogliermi come in un sepolcro allora credimi la passione mi possiede interamente allora non vorrei che tu vedessi quegli impeti ai quali un tempo credevo non mi sarai mai abbandonato e dei quali in altri tempi ho spesso riso per timore che tu mi giudicassi o troppo infelice o forse un po folle mi trovo di fronte alla finestra di un bellissimo cottage che guarda su una magnifica campagna collinosa e da cui si intravede il mare la mattina è molto bella non so quanto sarebbe agile il mio spirito quale piacere proverei nel vivere qui respirare vagare libero come un cervo per questa magnifica costa se non mi pesasse tanto il tuo ricordo non ho mai conosciuto la pura felicità per molti giorni di seguito la morte o la malattia di altri hanno sempre afflitto le mie ore e ora che non sono oppresso da simili pene è duro ammettere che un altro dolore mi perseguita chiedi a te stessa amore mio se non sei crudele per avermi irretito così per aver distrutto così la mia libertà confessalo nella lettera che devi scrivermi immediatamente e di tutto ciò che puoi per consolarmi falla ricca come un filtro di papaveri per inebriarmi scrivi le parole più tenere e baciale che io possa almeno posare le mie labbra dove furono le tue quanto a me io non so come esprimere la mia adorazione per tanta bellezza voglio una parola più luminosa di luminosa più bella di bella vorrei che fossimo farfalle e che vivessimo tre soli giorni d'estate tre giorni con te così sarebbero più colmi di delizie di quanti ne potrebbero contenere 50 anni di vita ordinaria ma per quanto io possa sentirmi egoista sono sicuro che mai potrò agire come tale come ti dissi un giorno o due prima di lasciare hampstead non tornerò mai più a londra se il fatto non mi assegna un asso o almeno una figura benché io concentri la mia felicità in te non posso sperare di occupare interamente il tuo cuore in verità se pensassi che provi per me tutto quello che provo io per te in questo momento non credo che potrei trattenermi dal correre da te domani per la gioia di un solo abbraccio ma no io devo vivere di speranza e caso se si verificasse il pezzo chiamerò ancora ma quale odio avrò per gli altri alcuni versi letti l'altro giorno mi risuonano di continuo nelle orecchie vedere quegli occhi amicari più dei miei lanciare favori ad altri e quelle dolci labbra prodighe di nettare immortale teneramente premute su labbra altrui pensa francesca che maledizione oltre ogni dire scrivi immediatamente qui la posta non arriva perciò indirizza ufficio postale newport isola di white so che prima di sera maledirò me stesso per averti spedito una lettera così fredda però è meglio che lo faccia finché sono padrone dei miei sensi si buona quanto te lo permette la lontananza e col tuo john kitz dolcissima fanè temi a volte che io non ti ami quanto vorresti mia cara fanciulla ti amo sempre sempre senza riserve più ti conosco e più ti amo in ogni caso anche le mie gelosie non sono che angoscia ed amore nell'accesso più violento avrai voluto morire per te ti ho vessata troppo ma per amore posso forse evitarlo tu sei sempre nuova il tuo ultimo bacio è sempre il più dolce l'ultimo sorriso il più radioso l'ultimo gesto il più lezzatro quando ieri sei passata sotto la mia finestra ero colmo d'ammirazione come se ti vedessi per la prima volta una volta hai espresso il rammarico che io amassi solamente la tua bellezza non ho dunque altro da amare in te non vedo forse un cuore per sua natura alato imprigionarsi con me nessuna prospettiva avversa è stata in grado di distogliere da me i tuoi pensieri per un solo momento ciò potrebbe essere motivo di dolore oltre che di gioia ma di questo non voglio parlare anche se non mi amassi io non potrei non nutrire per te una devozione totale quanto più profonda devo dunque sentirla sapendo che mi ami mai una mente più inappagata ed inquieta della mia fu posta in un corpo troppo piccolo per contenerla mai ho sentito la mia mente riposare con gioia totale e serena su alcuna cosa su alcuna persona tranne te quando sei nella stanza i miei pensieri non fuggono mai dalla finestra tutti i miei sensi si concentrano su di te l'ansia che trapella dal tuo ultimo biglietto riguardo ai nostri amori è fonte di grande piacere per me tu non devi più permettere che simili congetture ti turbino come non crederò più che tu possa nutrire il minimo risentimento nei miei confronti brown è uscito ma c'è la signora willie quando se ne sarà andata starò sveglio per te saluti a tua madre il tuo affezionatissimo john kids 13 ottobre 1819 mia diretta fanciulla mi sono appena messo a trascrivere qualche verso in bella copia ma non riesco a procedere in maniera soddisfacente devo scriverti una o due righe per vedere se ciò mi aiuterà a toglierti dalla mia mente anche se per breve tempo ti giuro sulla mia anima non riesco a pensare ad altro è passato il tempo in cui avevo la forza di avvertirti e metterti in guardia sul poco promettente mattino della mia vita il mio amore mi ha reso egoista non posso esistere senza di te mi dimentico di tutto tranne che di rivederti la mia vita sembra fermarsi lì non vedo oltre ne ha assorbito in questi momenti ho la sensazione di essere sul punto di dissolvermi sarei estremamente infelice senza la prospettiva di rivederti presto avrei paura di staccarmi da te mi ha suave fanci il tuo cuore non cambierà mai è così amore mio non ha limiti ora il mio amore è arrivato in questo momento il tuo biglietto non potrei essere più felice ora che sono lontano da te è più ricco di una nave di perle non minacciarmi neppure per scherzo un tempo mi stupivo che gli uomini potessero morire martiri per una religione ne rabbrividivo ora non rabbrividisco più accetterai il martirio per la mia religione l'amore è la mia religione e tu sei l'unico dogma mi hai rapito grazie a un potere cui non posso resistere eppure fui capace di resistere finché non ti vidi e anche dopo averti vista mi sono sforzato spesso di ragionare contro le ragioni del mio amore ora non ne sono più capace il dolore sarebbe troppo grande il mio amore è egoista non posso respirare senza di te tuo per sempre john kids